E allora una sera, sempre al ristorante, un regista, che però lui è sempre stato famoso e si chiama Lucchino, ha detto che mi chiamo... Beh, le piacerebbe desiderarmi sessualmente? Ma si rende conto che sono famosa? Mi chiamano la Giacuara perché cammino con la falcata, guardi, così, guardi un po'. Adesso ti bacio. Ma non sarebbe più carino se rimanessi scema? Non è come essere innocente. Secondo te il mare è bello così com'è? Dicevo che a me Pierpaolo piace moltissimo. E allora? Io ho spiegato che siamo fidanzati. A me hanno detto di cantare. Che delizioso l'innolo, è certo piccolo, ma... Le sue cosette minime sono una rarità. Rita. A bie pietà di me. Io che non so niente, è te il re, è te il re. E' così che vi appartiene questo mondo, fatti fratelli nelle opposte passioni o le patrie nemiche. Dal rifiuto profondo ad essere diversi, a rispondere del selvaggio dolore di essere uomini. Volevo restare accanto a me per sempre, senza ricevere nulla in cambio. Mi sono presa la donna e ora sono felice, mi passi c'è da me, mi sento rirata e sono un fiore di verginità. Verginità, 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 mi sento tutta verginità. Grazie. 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 Grazie.